Ciacca, poi prova il tacco Mannini, il cross dentro di pazienza, Pia, buono l'aggancio, con il tacco per Grava, Grava cerca lo spazio per calciare col sinistro, la prima conclusione della partita. Grageta, Bogliacino col sinistro, gol straordinario di Bogliacino a ventottesimo, 1-0 per il Napoli, il primo gol in campionato di Mariano Bogliacino, bellissimo. Datolo, cerca il triangolo con Pia, ancora Pia in area di rigore, il brasiliano cerca di girarsi, Pia all'indietro per Mannini, la palla esce non di molto. Cross di Capuano, Morimoto, il pareggio del Catania, sesto gol in campionato di Morimoto, nel miglior momento del Napoli, 1-1. Il Napoli è ancora lì con Datolo, il cross in mezzo, ancora Datolo, Kosicki, e poi Bogliacino ci riprova. C'è Morimoto, ancora Morimoto, su di lui Navarro, che mette i pugni, ancora il Catania però con Tedesco, c'è a terra il portiere del Napoli, arriva ad allontanare però la difesa azzurra. Altro cross di Capuano tentato dal numero 33 del Catania, palla dentro, dietro, era anche giusta l'idea, Tedesco poi... Palla conclusione, Navarro mette i pugni. Adesso l'orgoglio del Catania. Grande movimento, c'è l'inserimento di Terlizzi, pallone per Martinez! Martinez! C'è fuori gioco però, c'è fuori gioco però, gol annullato. Rottura a sinistra per Mannini. Cross di Mannini, Zalaceta! Che colpo di testa di Zalaceta, Napoli che risponde così. Falconieri per Morimoto, fallo poi di Contini, si prosegue con Martinez, che la fa scorrere proprio per Mascara. Mascara, rientra, Mascara, Martinez, in area di rigore, non riesce a calciare. Calcio di rigore, calcio di rigore per il Catania, il fallo di Santa Croce su Martinez. Mascara, 2 a 1 per il Catania, Peppe Mascara. Falconieri, Falconieri! Il suo primo gol in Serie A, un gol magnifico! E il Catania fa il record di punti in Serie A, 43. Finisce qui. Il Catania raggiunge il Napoli in classifica, ma soprattutto raggiunge quota 43.